personalizzazione del monopattino monojet, oggi proviamo a fare un paio di piccole modifiche per diminuire il rumore fastidioso che fanno gli ammortizzatori, fa l'ammortizzatore anteriore andando, e il rumore che ho scoperto in un video su YouTube essere provocato dalla vibrazione della centralina all'interno del vano sotto il monopattino. Iniziamo. Per la prima modifica è una cosa che ho visto fare in altri monopattini, è l'aggiunta di un tubicino di plastica sull'ammortizzatore fra gli elementi metallici dell'ammortizzatore per diminuire il rumore. Proviamo a capire come togliere il mezzo. Allora, dopo qualche tentativo di bloccare, di aprire il coso, ho deciso di passare a un metodo più semplice. Ho bloccato l'inizio del tubo con un po' di gray tape all'inizio e poi l'ho passato semplicemente così, appoggiandolo, passandolo, aiutandomi con una pinza all'interno del coso e bloccandolo in fondo così. Non è elegantissimo, ma spero che funzioni. Adesso proviamo a vedere, apriamo il fondo e studiamo l'altra cosa, l'altra modifica. Ma per la cronaca, il fondello, nonostante quello che dice per lo meno il sito, ovvero che è di alluminio, fatto simile alluminio come colore, ma è pura plastica. Dicevo, pura plastica. A questo punto diamo una bella occhiata all'interno. Ecco qua. Batteria. Anzi, recuperiamolo e vi faccio vedere dal lato giusto. Batteria data da 5 Ah 100 Watt/ora, quindi abbastanza piccola. Controller modello ESA 2.3 CE, corrente massima 15 A, 36 V, serial number, ok. Il problema con questo aggeggino, adesso vi faccio vedere se non mi piace tutto, è che è fissato solo dietro e quindi si muove, se prende dei colpi abbastanza forti fa rumore. Io ho già messo una specie di gommino qui, ma a quanto pare non ho ottenuto il risultato sperato, e a questo punto cerchiamo un qualche aggeggio da mettere sotto
per fare attutire il rumore. Bene, proviamo con questo pezzo di espanso, vediamo se riesco a incastrarlo sotto il controller. Cercando di fare di tirarlo su e infilarlo sotto il controller. Ok. Sembrerebbe che non faccia più rumore. Proviamo, richiudiamo e proveremo. Ciao.